Ragazzi, prima di lasciarvi al video, un paio di cose molto importanti. Primo, perdonatemi l'ascella pezzata, ma qui a Bari fa caldissimo e non me ne sono proprio accorto. Secondo, la cosa grave non sono tanto queste presunte teorie del complotto, ma bensì chi compra dalla Cina un Film X8 SE nuovo a meno di 400 euro per rivenderlo qui in Italia a quasi 600 euro. E di questo ci sarebbe tantissimo da parlarne e lo faremo magari in un prossimo video. Vabbè, detto questo vi lascio al video. Buona visione, ciao! Lo so caro Fimi, fa male, ma vedrai, prima o poi tutto questo finirà. Ciao amici di X2Games e benvenuti in questo nuovo piccolo video vlog. Io sono Michele, oggi in compagnia dell'amatissimo e odiatissimo Xiaomi Fimi X8 SE. Un drone che non ha sicuramente bisogno di presentazioni, ve ne ho parlato tantissimo con tanti video, è un drone che vende davvero tanto perché costa poco, relativamente poco, e offre davvero tanto. E c'è un ma, per cui vado a realizzare questo video oggi. È un drone che da quando è uscito gliene stanno dicendo davvero di tutti i colori. Partendo da poche settimane dopo il lancio c'era qualcuno che sosteneva, facendo video sensazionalistici, si dice così, con tanto di ombrellini aperti, che questi droni cadessero come mosche, o almeno quelli prodotti prima di una certa data. Poi dicevano che le eliche si staccavano in volo senza motivo, che perdevano il segnale se ne tornavano in Cina da soli nei loro magazzini e così via, insomma. E io non ho mai capito perché girassero tutte queste storie su questo drone che in realtà sta soddisfando davvero tantissime persone, me compreso. Anche sul mio gruppo Facebook fece addirittura un sondaggio a quante persone è caduto questo drone e a nessuno sostanzialmente nel mio gruppo è mai caduto, nessuno ha mai avuto problemi relativamente seri, però continuano a girare queste storie relative a questo fortunato ma anche sfortunato Film X8 SE. Volete sapere cosa dicono negli ultimi giorni? Questa è fresca, l'ho letta proprio ieri su una pagina Facebook. Alcuni utenti sostengono, ovviamente senza portare nessuna prova reale a sostegno di questa tesi, che Fimi andrebbe a vendere droni usati, o meglio quelli che gli arrivano indietro dagli utenti che hanno avuto problemi col Film X8 SE, problemi che nel 90% dei casi erano dovuti al pilota stesso, ma questa è un'altra storia. Sostengono che Fimi venda come nuovi questi droni usati. Mamma mia, dopo questa le ho lette davvero tutte. Cos'altro diranno di questo Fimi X8 SE? Che lo vendono gli alieni? Non lo so, ragazzi. Sto leggendo davvero delle cose assurde. Per quale motivo un'azienda così grande come Fimi dovrebbe spacciare e quindi rovinarsi la reputazione dei droni usati come nuovi? Non c'è assolutamente nessun motivo logico. Anche perché, e ve lo dico io che lavoro nel settore dell'assistenza tecnica, televisori inizialmente da 11 anni e mio padre prima di me, i centri assistenza sono ormai morti, perché le ditte medie, non solo quelle grandi enormi come Xiaomi, fanno prima, risparmiano più a dare un prodotto nuovo in cambio del drone, del prodotto non funzionante, rispetto a mantenere dei centri di assistenza, operai, costi di riparazione. Insomma, conviene molto più dare un prodotto nuovo che riparare quello rotto. E ovviamente è così anche per un marchio enorme come Fimi. Insomma, ragazzi, questa è la storia che sta circolando ora su Facebook, che Fimi in realtà andrebbe a vendere droni usati spacciati come nuovi. Me l'avete chiesto nei commenti degli ultimi video, quindi ho voluto realizzare questo vlog per dirvi: state tranquilli, non è assolutamente vero, non vengono venduti droni vecchi spacciati per nuovi, ma sono sempre droni appena prodotti. Io cerco sempre di capire perché c'è questo accanimento contro il Film X8 SE e il Mi Drone 4K prima di lui. Non so se vi ricordate i vecchi video che si vedevano in rete con tutti i presunti problemi del Mi Drone. Ora, non lo so, forse il fatto che costi poco, cioè meno di 400 euro solitamente sugli store, come sempre link e coupon sono in descrizione video,
può essere un motivo per cui molti produttori hanno un po' paura dei droni della Xiaomi, che costano poco e offrono tanto, specialmente se li paragonate a droni che trovate in vendita in Italia nei centri commerciali. Quindi secondo me può esserci anche un po' di malafede dietro queste uscite di alcuni utenti, ma ovviamente spero di sbagliarmi e spero siano solo post video fatti per avere quei 5 minuti di notorietà. Quindi ragazzi, piccolo vlog per dirvi, state tranquilli, se comprate un Fimix 8 SE potete farlo tranquillamente e vi arrivano droni appena fabbricati, insomma, e quindi pronti al volo. Quindi, cosa dire ragazzi? Fatemi sapere ora voi cosa ne pensate di tutta questa storia, perché circolano così tante voci su questo drone, cosa ha fatto di male? A chi ha pestato i piedi questo drone per essere così maltrattato? Vabbè, parliamone insieme qui sotto nei commenti e come sempre se volete supportarci ci basta un semplice e gratuito like, un commento, una condivisione, iscrivetevi se non l'avete già fatto, attivate la campanellina per non perdervi le notifiche dei nostri prossimi nuovi video. Devo respirare e noi ci vediamo al prossimo video sempre qui su Adixes2Games e se volete fare una bella cosa prendete il vostro Fimix 8 SE o il drone che avete e andate a volare come andrò a fare io tra poco. Ciao!